Sì, è tutto qua. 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 Sì. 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 No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. Silenziatore. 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 Bugiardo del cazzo. Silenziatore. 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 Grazie. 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 Siamo compromessi. Guardate dritto in testa. È bel colpo. Non togliamo le informazioni. Sì. Oh mio Dio. Falla finita, d'accordo? Vi voglio alla mia posizione. Ok. Va bene. No. Allora, let's do this. It's ok. No. Mi è successo. Vì. No. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no, no. No, no. No, no. No, no. No, no. No, no. No, no.